Oh già, in stile inglese se ne vanno i sentimenti contatto, senza soluzione, istantaneamente, un ramo si spezzò, gli uccelli si fermarono, le erbe dal loro colore cambiano. Ah, l'autunno mi ha raggiunto già? No, fioriva la pena ovunque poco fa. Le mie guance infilando, gonfiando una ruga amara, la mia fronte sta disegnando. Ah, voglio tornare alla mia giovinezza quando tutto era semplice, in sua leggerezza, non consentiti, limitati, dimentica, non pensa. È già così buio, è freddo e rompa nella stanza mia immensa. Scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai, l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà, resterà per sempre pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana, per la mia smania di abbracciare. Grazie.